Buongiorno, oggi devo iniziare chiedendovi un permesso di apportare una piccola variazione ad un proverbio famosissimo, che è quello che dice che il lupo perde il pelo ma non il vizio. Ecco, mi viene da dire che talvolta il lupo non perde né il pelo né il vizio. E ve lo dico adesso all'inizio, poi vedremo in un racconto che vi leggerò dal Nuovo Testamento alla fine di questa chiacchierata per capire come le cose siano collegate. In questi giorni siamo tutti a conoscenza degli ennesimi scandali che colpiscono, che interessano le finanze del Vaticano e compreso l'obolo di San Pietro, cioè quella raccolta di denaro che i fedeli conferiscono al Vaticano e che dovrebbe essere impiegato per aiutare i bisognosi e in parte per carità viene pure fatto, ma insomma abbiamo visto che viene anche destinato ad altri fini, direi non specificamente cristiani, ma non voglio adesso entrare nel merito di questo. Quello che mi interessa è invece riprendere ciò che la Chiesa ha pubblicato pochissimi giorni fa nel bollettino stampa della Santa Sede, il numero 476, che è del 22 settembre, dove il Vaticano riprende il tema dell'eutanasia. Il bollettino è intitolato Lettera Samaritanus Bonus e la Chiesa entra nuovamente, dicevo, nel tema dell'assistenza al fine vita, ovviamente ivi compresa l'eutanasia. Vi entra però, a mio avviso, a gamba tesa, cioè vi entra con un tono, con una ferocia, con una perentorietà, alle volte mi sembra quasi con un'arroganza che non sono assolutamente giustificabili, ma non sono giustificabili non perché la Chiesa non abbia la libertà di esprimere, è un suo diritto, ciò che pensa dell'eutanasia e delle modalità per l'assistenza al fine vita, ma per il fatto che il Vaticano si pone come il detentore primo e ultimo di una verità assoluta e non discutibile, arrivando al punto da definire l'eutanasia un crimine, il che significa definire criminali quelli che eventualmente la praticano. Ora, a definire crimine o criminali può essere, in uno Stato laico, la legge, cioè la cosiddetta legge positiva, quella che viene scritta, che viene concordata, che viene accettata e che da quel momento diventa vigente. E nessun pensiero religioso nei tempi moderni può pensare o può volere addirittura condizionare la giurisprudenza di uno Stato laico. Questo vigeva nel momento in cui, parliamo dei tempi biblici, e poi adesso entreremo nella Bibbia naturalmente, vigeva nel momento in cui non c'era distinzione tra Stato laico e Stato religioso. Le leggi che sono state pronunciate, i regolamenti che sono stati pronunciati da Yahweh regolamentavano tutta la vita del singolo, quindi non c'era una distinzione tra chi seguiva una corrente religiosa e chi non la seguiva. Quelle erano le leggi e quelle andavano seguite. Ora, io capisco che la Chiesa sia entrata nuovamente in questo tema perché dopo la vicenda del DJ Fabio, sapete che è stato accompagnato in Svizzera per avere l'eutanasia, la Corte Costituzionale italiana si è pronunciata e ha sancito la legittimità di quel comportamento dicendo che tutta una serie di considerazioni possono già essere tratte dalla Costituzione così com'è e dalla giurisprudenza. Ora è chiaro che questo prelude prima o poi alla formulazione di una legge che lasci quantomeno libertà di scelta, perché non si può accettare che in uno Stato laico ovviamente una confessione religiosa imponga la sua morale. E dico una confessione religiosa perché se la Chiesa si pone contro l'eutanasia, se la Chiesa Cattolica Romana si pone contro l'eutanasia, dobbiamo pensare ad esempio che il Sinodo Valdese si è pronunciato a favore della pratica della eutanasia. Ora, cosa dobbiamo dire? Che i teologi valdesi che si rifanno allo stesso libro a cui si rifanno i teologi cattolici sono dei religiosi, dei teologi, dei pensatori di seconda categoria?
sono degli amorali o peggio ancora sono degli immorali, o nel momento in cui questo diventasse legge e la praticassero sarebbero di fatto dei criminali, perché l'eutanasia per la Chiesa Cattolica è un crimine? Assolutamente no. Cosa pensiamo delle altre religioni? Per esempio c'è una delle varie pratiche buddiste che ad esempio accetta il suicidio, così vale per il Jainismo. L'induismo lascia libertà di coscienza, nella Chiesa anglicana c'è una discussione in atto. Insomma, voglio dire, il pensiero della Chiesa romana non è il pensiero unico e non può e non deve essere presentato come pensiero unico, ma soprattutto non deve essere accettato come pensiero unico da uno Stato laico che deve ascoltare tutti, deve ascoltare gli atei, gli agnostici e deve ascoltare anche tutte le altre confessioni religiose che, come abbiamo visto per i Valdesi, pur partendo dagli stessi libri, pur rifacendosi allo stesso Dio, hanno un pensiero diverso. Ecco, quindi questo è assolutamente importante. Allora adesso vediamo alcune cose che sono scritte in questo bollettino. Una, per esempio, nel capitolo Prendersi cura del prossimo, si dice che appunto non si può praticare l'eutanasia perché nella sofferenza è contenuta la grandezza di uno specifico mistero che soltanto la rivelazione di Dio può svelare. Bene, questo è il pensiero della Chiesa. Benissimo. Direi nulla da dire fino a che non si ha la pretesa di farlo diventare il pensiero unico. Perché ad esempio ci sono i pensatori che si rifanno allo stoicismo che hanno un pensiero completamente diverso. Per loro bene è, mi sono preso degli appunti così almeno siamo tranquilli, bene è ciò che segue il corso della natura e il male consiste nell'andare contro tale corso naturale. Visto che la Chiesa fa appello al diritto naturale, che ovviamente lei fa risalire a Dio, cioè al Dio Padre dell'Antico Testamento. Ma il diritto naturale lo citava anche Aristotele quando diceva che la schiavitù era un fatto naturale. Quindi anche qui ci sarebbe molto da discutere. Cioè il diritto naturale ha delle interpretazioni che per certi aspetti lo relativizzano. E gli stoici sostengono che il suicidio non sia in certe circostanze una forzatura del corso degli eventi, quanto piuttosto il contrario. Il suicidio stoico è considerato un atto di estrema libertà individuale, come il compimento di quel cammino di ogni uomo verso il perfezionamento e la completa realizzazione. Ciò che la Chiesa invece vede nell'applicazione della sua morale indirizzata da quel suo Dio che, e qui lo dico e lo ripeto, nell'Antico Testamento non c'è. Quindi è una morale che è stata elaborata da teologi. Pensiamo a Sant'Agostino che distingueva tra persecuzione giusta e persecuzione ingiusta. Cioè la persecuzione giusta era quella della Chiesa perché era fatta in nome dell'amore, cioè si poteva uccidere in nome dell'amore. Ma la Chiesa dice che la vita è un dono di Dio. Però la cosa strana è che dice che questo dono è indisponibile all'uomo. Ma allora che dono è? Cioè se io vi regalo un libro e vi dico questo libro è vostro, però attenzione, lo dovete leggere, non lo dovete sgualcire, non lo potete prestare, non lo potete regalare, lo dovete mettere in una precisa posizione nella vostra libreria. Questo è un dono o una imposizione? Un dono diventa nella disponibilità di chi l'ha ricevuto. Invece il Vaticano dice che la vita è un dono indisponibile. Ora, se i cristiani per fede vogliono accettare questo, sono liberissimi di farlo, ma non possono pretendere di imporre questa loro visione agli altri, perché altri che non hanno quella fede devono essere liberi di non ritenere la vita un dono di Dio e quindi di farne ciò che vogliono. La Chiesa cita, sempre dentro questo bollettino 476, Matteo 7,12, che dice: tutto quanto volete che gli uomini facciano a voi, anche voi fatelo a loro.
Ma se noi portiamo alle estreme conseguenze questa affermazione, allora cosa dobbiamo dire? Io, ad esempio, ho firmato un documento nel quale descrivo tutta una serie di condizioni all'interno del quale io non voglio continuare a vivere, perché non è più vita. Bene, siccome io voglio che gli altri facciano a me questo, stando a quanto c'è scritto in Matteo 7,12, io dovrei farlo agli altri, ma non mi sogno di farlo, perché ritengo che gli altri siano liberi di decidere di continuare a vivere qualunque siano le condizioni nelle quali si trovano a continuare a vivere. Sono due cose diverse, due cose assolutamente diverse. E questo vale per molte religioni. L'induismo, per esempio, che lascia la libertà di coscienza, il buddismo, l'ho detto prima, è il Dalai Lama che ha detto che vale, cioè che è necessario in un'intervista valutare caso per caso. Quindi vuol dire che ci sono scelte diverse, possibilità di scelte diverse. Quindi il dono non può essere un'imposizione. Questo principio del fare agli altri ciò che vorreste fosse fatto a voi non può essere esteso, perché se portato alle estreme conseguenze crea l'anarchia, ovviamente, no? Perché già una persona credente non vuole l'eutanasia, io la voglio, e quindi chi dei due ha ragione? Nessuno dei due ha ragione. Quindi bisogna lasciare libertà di scelta. La Chiesa dice anche che l'annuncio della vita dopo la morte non è un'illusione o una consolazione, ma una certezza che sta al centro dell'amore. Questo è scritto nel bollettino che vi ho citato. Ma la Chiesa dimentica ciò che scrive la Nuova Enciclopedia Cattolica nella edizione americana, la quale afferma che, parlando della resurrezione di Cristo, che è garanzia della resurrezione della vita dopo la morte per tutti, afferma che l'ipotesi è di per sé storicamente indimostrabile, perché il solo contesto, cioè la crocifissione di Gesù per motivi di sedizione, è oggetto di valutazione storica. I racconti della resurrezione non contengono quindi elementi che possano essere oggetto di una ricerca storica, in quanto si tratta di dichiarazioni teologiche. Benissimo, dichiarazioni teologiche che valgono per chi crede in quella teologia, ma che non possono essere imposte a tutti. Tantomeno possono essere imposte a tutti in uno Stato laico, che deve necessariamente ascoltare tutti e lasciare libertà di scelta, perché una morale può essere diversa da un'altra e non necessariamente superiore. Ricordo che partendo dallo stesso libro, cattolici romani e valdesi la pensano diversamente, eppure il libro è lo stesso. Veniamo un attimo a questo libro, perché quando si dice che la vita è un dono di Dio e in quanto tale non è nella disponibilità dell'uomo, mi pare che, anzi sono certo, che il Vaticano dimentica centinaia di passaggi antico-testamentari. Ve ne leggo pochissimi. In Giosuè 10:40 si fa una sorta di verbale delle battaglie che Giosuè, il successore di Mosè, ha combattuto per conquistare la cosiddetta terra promessa, che era un dono di Dio. E qui si dice chiaramente, nella sintesi che fa il versetto 40, così Giosuè conquistò tutta la regione, fa l'elenco, non lasciò alcun superstite e votò allo sterminio ogni vivente, come aveva ordinato Yahweh, l'Elohim di Israele. Cioè Giosuè stermina tutti per ordine di Dio, quello stesso Dio che sarebbe garante del diritto naturale e che avrebbe donato la vita come dono indisponibile per l'umanità. Ma qui la Bibbia ci dice chiaramente che quel dono è disponibile, tant'è che lo si può azzerare semplicemente per andarsi a conquistare dei territori, non soltanto con l'approvazione, ma dietro ordine di Dio. Ma c'è di peggio. Andiamo avanti, vi leggo un paio di altri passi tra le centinaia disponibili.
Sempre nel libro di Giosuè, quando si parla della spartizione dei territori tra le varie tribù di Israele, si dice che la porzione dei figli di Dan risultò troppo piccola per loro e quindi avevano bisogno di un territorio più grande. E allora cosa si fa? Si provvede Dio? No, devono provvedere da soli. E come fanno? Dimenticando che la vita è un dono di Dio e non è disponibile per l'umanità, quindi noi non possiamo fare ciò che vogliamo né della nostra né della vita degli altri, i daniti, giunti a Lais, trovarono quel popolo pacifico e che si sentiva sicuro. Lo passarono a fil di spada e diedero alle fiamme la città. Cioè, cosa fanno i daniti? Trovano una città di gente che vive tranquilla, che non fa del male a nessuno, che non ha nessun appoggio perché erano lontani da Sidone, non avevano contatti con Amman, eccetera, quindi non potevano ricevere aiuti o rinforzi, e i seguaci di quel Dio che fa il dono indisponibile della vita, cosa fanno? Li massacrano per prendere quel territorio che serviva loro, perché come è scritto sempre qui nel libro dei Giudici al capitolo 18, a quella terra non mancava nulla, anzi era molto ricca e quindi i daniti se la prendono, ma siccome per sfortuna loro ci vivevano degli altri, loro li uccidono. Ora, come si fa a dire che questo Dio ci ha dato questa vita come dono indisponibile? Sempre nel bollettino si dice: l'uomo, in qualunque condizione fisica o psichica si trovi, mantiene la sua dignità originaria di essere creato a immagine di Dio. Nella Bibbia forse i seguaci di Yahweh se ne sono sicuramente dimenticati. E Yahweh non gliel'ha ricordato, non gli ha mai detto: non uccidete quelli là perché sono a immagine mia. Può vivere e crescere nello splendore divino perché è chiamato ad essere, virgolette, ad immagine e gloria di Dio. E cita prima lettera ai Corinti, capitolo 11, versetto 7. E andiamo a vedere la prima lettera ai Corinzi, capitolo 11, versetto 7. Qui San Paolo, sant'uomo, parla di come ci si deve comportare quando si partecipa alle assemblee e dice che l'uomo non deve coprirsi il capo, mentre la donna sì. E dice deve coprirsi il capo a motivo degli angeli, e già l'ho ricordato perché insomma le capigliature lunghe delle ragazze, soprattutto delle ragazze giovani, eccitavano sessualmente gli angeli, quindi le donne dovevano coprirsi il capo a loro tutela. Ma questo non lo dice soltanto San Paolo, ne parla Tertulliano nei suoi scritti, ne parlano gli scritti di Qumran, dove dicono appunto che le donne che partecipano alle assemblee abbiano il capo coperto, dove sono presenti i malachim, cioè gli angeli, abbiano il capo coperto a loro tutela. Ma torniamo al nostro tema. L'uomo non deve coprirsi il capo essendo a immagine e gloria di Dio, e quindi essendo a gloria di Dio la Chiesa dice l'uomo non può fare ciò che vuole del suo corpo. Continua e la Chiesa si ferma qui nella citazione del versetto 7, essendo immagine e gloria di Dio. Ma il versetto 7 prosegue, mentre la donna è gloria dell'uomo, cioè la donna non è gloria di Dio. Come la mettiamo? Cioè, se portiamo alle estreme conseguenze questo versetto, possiamo dire che l'eutanasia non è praticabile sul maschio, ma la donna la può scegliere, perché tanto lei non è gloria di Dio. Dice, poiché mentre la donna è gloria dell'uomo, poiché non l'uomo deriva dalla donna, ma la donna dall'uomo. Quindi la donna è gloria dell'uomo, non di Dio. E allora come la mettiamo? Perché si cita soltanto una parte del versetto e non un'altra? Insomma, ci sono tutta una serie di cose che ci fanno dire la Chiesa, come ogni altra confessione religiosa, ha il diritto di esprimersi. Lo Stato lo Stato laico ha il dovere di ascoltare tutte le forme di pensiero, sia religiose che filosofiche, che quelle della laicità etica o della eticità laica, quella degli agnostici, quella degli atei, deve ascoltare tutti.
Invece qui siamo di fronte ad una situazione nella quale qualcuno dice chi fa quella pratica, indipendentemente dalla legge, è un criminale. Questo non è accettabile, perché significa entrare prima già in un processo, in un iter legislativo che è comunque difficoltoso, ma che deve essere lasciato al libero pensiero laico di uno Stato laico. Io ho iniziato parlandovi, dicendovi che talvolta il lupo non perde né il pelo né il vizio. E vi ho accennato alle vicende nelle quali è coinvolto anche l'obolo di San Pietro. Ora, l'obolo di San Pietro è un qualcosa che è iniziato da subito. Se noi leggiamo gli Atti degli Apostoli, leggiamo che gli appartenenti alla setta dei Gesuani, perché di una setta si trattava, bisogna dirlo con chiarezza, di una setta, cioè un piccolo gruppo di persone che cercavano di diffondere la loro visione di quel Gesù, i Gesuani, che poi sono ancora un gruppo diverso rispetto ai cristiani che hanno presentato nel mondo occidentale tutta un'altra visione di Gesù partendo da Paolo, quindi Paolo era in contrasto con i Gesuani. Bene, all'interno dei Gesuani guidati da Pietro, tutti gli appartenenti a quella setta dovevano vendere i loro beni e mettere il denaro ai piedi degli apostoli, ovviamente di Pietro in particolare. Poi gli apostoli avrebbero provveduto alla redistribuzione. Ma intanto il discorso era: il denaro lo date a noi, il denaro lo gestiamo noi. Ora, per fortuna adesso non c'è più quest'obbligo, però comunque la richiesta di avere donazioni per la Chiesa è continua, e donazioni non soltanto delle monetine che si mettono in chiesa alla domenica, ma donazioni anche elargizioni molto importanti, intere eredità che la Chiesa accumula, e non stiamo parlare della ricchezza che ha accumulato perché è nota a tutti. Bene, ma cosa succede? Succede che due appartenenti, marito e moglie appartenenti a questo gruppo, questa setta dei Gesuani, vendono un loro bene, consegnano quasi tutto il denaro a Pietro e ne trattengono una parte. Tutti noi sappiamo che all'interno delle sette vige, sia in forma strutturata sia in forma quasi naturale, una sorta di regime poliziesco, per cui c'è chi va a riportare le cose e i capi sempre le vengono a sapere. Bene, Pietro, informato del fatto che Anania e Saffira si siano trattenuti una piccola parte del denaro per loro esigenze personali, convoca Anania e gli dice in sostanza: ma come mai Satana, cioè l'avversario, ti ha riempito il cuore? Come hai potuto pensare in cuor tuo ad un'azione simile? Non hai mentito agli uomini ma a Dio. All'udire queste parole Anania cadde a terra morto e un grande spavento si impadronì di tutti quelli che ascoltavano. Subito alcuni giovani si mossero per avvolgerlo e portarlo a seppellire. Bene, allora dobbiamo pensare che Anania sia morto di spavento, sia morto di infarto, sia morto di ictus. La cosa più naturale è che sia stato ucciso da Pietro, anche perché, andiamo avanti nel racconto, circa 3 ore dopo si presentò anche sua moglie, ignara dell'accaduto. Pietro, e qui siamo all'interno delle più sofisticate tecniche di indagine poliziesca, no? Che consistono nell'avere informazioni da più parti per trovare conferme, facendo in modo che chi ha le informazioni non possa parlarsi, le dice, pensate con che astuzia: dimmi, è per il tal prezzo che avete venduto il campo? E lei, ignara di ciò che era avvenuto, dice sì, per tale prezzo. E Pietro le dice: ma perché vi siete accordati per tentare lo spirito? Ecco alla porta i passi di coloro che hanno sepolto tuo marito, porteranno via anche te. Ella gli cade improvvisamente ai piedi, morta. Quei giovani, entrati, la trovarono morta e la portarono a seppellire vicino al marito. Un grande spavento si diffuse per tutta la chiesa e in quanti ascoltavano queste cose, cioè nessuno doveva permettersi di trasgredire alle regole della setta,
voi vendete tutto ciò che avete e il denaro lo portate qui. Chi non ubbidisce muore. Ma Pietro era quello che aveva sentito dire da Gesù per donare fino a 70 volte 7, ma se ne sono dimenticati. Pietro si è dimenticato del fatto che la vita è un dono indisponibile di Dio. E uno dirà, vabbè, ma questa qui è un'interpretazione di Biglino. Sapete chi ha scritto di questo dicendo che Pietro li ha uccisi? Ne ha scritto Girolamo, quello che ha tradotto la Bibbia in latino, se non ricordo male, nella lettera 109. Poi in una lettera successiva ha cercato di recuperare un po' dicendo, ma l'ha scritto Porfirio. Bene, possiamo discutere quanto volete. Sentiamo cosa ne dice il Papa. Cosa ne ha detto il Papa Francesco. Siamo il 16 ottobre del 2018. Nel bollettino 758 della Santa Sede è riportato l'incontro che il Papa Francesco ha avuto con i seminaristi della Lombardia. A un certo punto hanno cominciato a fargli tutta una serie di domande e un sacerdote gli chiede che cosa pensa degli scandali che stanno travagliando la Chiesa. Eravamo nel 2018, scandali, siamo nel ottobre 2020, scandali, combinazione finanziari, obolo di San Pietro, e il Papa risponde così: è necessario che ci siano degli scandali, lo dice Gesù stesso. Lo scandalo è dall'inizio della Chiesa. Pensate ad Anania e Saffira, quei due che volevano truffare la comunità. Uno scandalo. Pietro ha risolto in modo chiaro lo scandalo. In quel caso ha, fra virgolette, tagliato la testa a tutti e due. Lo dice il Papa. Cioè, quindi, a partire dall'obolo di San Pietro, quello che veniva dato a San Pietro allora, fino agli scandali attuali, siamo di fronte ad una struttura che ha, lo ripeto, il diritto di esprimere il suo pensiero, anche perché coloro che credono a quella struttura aspettano che quella struttura si esprima, perché spesso purtroppo non hanno voglia di leggere da soli ciò che c'è scritto qui e allora preferiscono farselo raccontare da altri. Benissimo, anche questo è un diritto legittimo, non mi interessa. Quello che però voglio ribadire e sottolineare che nessuna struttura può pensare di imporre la sua etica ad uno Stato laico, soprattutto quando quella struttura fa derivare la sua visione etica e morale da dei testi che quella struttura fa derivare da un Dio che quella stessa struttura ha inventato a tavolino. Questo è assolutamente inaccettabile. Ciao e grazie a tutti.